lago di Ledro è uno tra i più belli e puliti del Trentino, situato a 650 metri d'altitudine. Acque limpide dal cangiante color turchese, in cui tuffarsi nelle calde giornate estive oppure dove praticare la pesca, la vela e altri sport acquatici. Il perimetro del lago di Ledro è di circa 10 km e la passeggiata intorno al lago di Ledro è una delle più gettonate per bellezza, distanza e dislivello. L'origine del lago di Ledro è dovuta ad uno sbarramento morenico risalente alla quarta era glaciale. Dal 1929 il suo livello è influenzato dal fabbisogno di energia della centrale idroelettrica di Riva del Garda, che utilizza le sue acque che, incanalate in un tunnel lungo 6 km scavato nel fianco della montagna, scendono verso Riva del Garda. Oltre che per il suo prestigioso paesaggio che lo circonda, il lago di Ledro è famoso per il ritrovamento di un'estesa area a palafitte, situata sulla riva orientale del lago. Tale ritrovamento, scoperto in occasione del forte abbassamento dell'acqua del lago per la costruzione appunto della centrale idroelettrica, è il più importante in Europa per estensione, ricchezza di manufatti e stato di conservazione.